Benvenuti a tutti in questo nuovo video di Matteo Juve come potete vedere qua Ragazzi io direi di non perdere tempo però voglio mettere sopravvivenza in due ragazzi Qua è un tipo da il primo Mi dispiace se non porto tanti video di Brewstars Perché non sono tanto uno youtuber forte ma questo non mi demoralizza affatto Ragazzi questa è la mappa senza power up Io sono con Brock andiamo a cercare qualcuno Perché il primo c'era tipo a livello 6 o qualcosa però ci sono queste cose Quindi allora io andrei qua Mamma mia raga Qua si gioca forte Ragazzi ora andiamo a ammazzare una Una è fatta Ragazzi dove è il mio amico Non si trova raga Stamaria fa sul serio Stamaria fa sul serio raga Stamaria Eh raga sono morto Eh raga Io ho uno Ma non ci demoraliamo Non ho fatto Io ho una cassa ma non me la voglio aprire Mettiamo Io mi direi Di mettere Lui Voglio vedere un attimo che c'è al negozio Non c'è niente Allora andiamo Che a Belil Si carica subito la ulti Vedete Come potete vedere Quindi aspettiamo la ulti Il mio compagno è Jack Che però sta immobile E raga Perché sta immobile No raga Ma il mio amico Cosa sta facendo Amico Ragazzi fra 7 secondi Riverrò Quindi è meglio Che vi apprestate Eccomi qua De nuovo Ragazzi ho la ulti Che mi fa andare velocissimo Come quella di Bulma Non spacca i muri E dia di meno Ma è il mio amico Oh no semino Oh no semino Eh il semino fa male Raga Non abbiamo Ne power up Vabbè Oh ma forse Quella bibi Farebbe la nostra Pronto Ragazzi L'ammazza Che giocata Che giocata No raga io c'ho paura Dove vado Oh no È morto il mio alleato Mi tocca morire Vieni alle Io non credo proprio Di vincere Perché tutte le squadre No non ci chiedo Ragazzi No Vabbè Non fa niente Sette punti Sono comunque Molto buoni E ragazzi Volevo anche dirvi Grazie alle riprese Di Di mio papà Se no Non ci sarei Mai riuscito Io mi metto Rosa Ma non mi metto Raid Mi metto Quella dei pirati Terra in vista E io direi Di giocare Raga Sembra proprio Una nave dei pirati È una nave dei pirati Mamma mia Che squadra c'ho Ma questa La vinciamo Per forza Devo andare Da quello È il primo Che cosa Che è il pingunetto No Quello là È il brutto È il primo O no Dai ragazzi Sono morto Per fortuna Che abbiamo Frank Guarda E Mr. P Che danno Un fastidio No Ma sto Il primo Scopo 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 No Raga Io muoio Sempre Faccio perdere La squadra Io Ragazzi No Non l'ho fatta Perdere Più Ecco È un po' Di Ragazzi No Non l'ho fatta Io Ma non fa Niente E l'ho Ammazzati Due Sì Che Rosa Attento Frank Ecco Frank Sì Ragazzi Rammaggia Un altro Ragazzi Ma che partita Ma queste Sono le partite Da veri Campioni Ma questa Nave Di pirata Ha dato Fortuna Ma capitano Uncino Ha dato Fortuna Ragazzi Io mi Apro Le due Tasse Però vorrei Sbloccare Un brawler Indiretta Sarebbe Proprio Bello Io mi Metto Lui La mia Più Forte Che è Allora La mettiamo Su Foot Brawl Allora Oggi Ci facciamo Una bella Partita A calcio Ragazzi Ho capito Che sono Sfavorito Perché sono Sfavorito Ragazzi Perché mi Dici Che sono Sfavorito Perché mi Dici Che sono Sfavorito Ma è Vero Perché se Tu hai La palla Nel Ciascuglio Non fa Niente No Di poco Ma perché Dici Che sono Sfavoriti Sfavoriti Significa Di no Vero E raga Però Queste Non sono Partite No Siamo Morti Tutti E due Bravissimi Raga Così Si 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 Fa Vai Per Verdi Di cosa Fare Robottone Grazie Che Fertifo Panini Raga Bravi Bravi Estri Qua Ragazzi Dai Recuperiamo Non siamo Favoriti Noi siamo Favoriti Che ce la mettiamo Tutta Passa Passamela Vai Vai No Hai sprecato La ultima Raga Questa è Persa Ragazzi Questa Io me la faccio In amichevoli Così Per Per divertirci Ragazzi Ho una paura Dei bot Però Ragazzi Tutti Su di me Io mi nascondo In questo C'è sfoglio C'è già Sette Rimanenti Io C'ho Paura Di Bod Dai Raga Andiamoci Troviamoci Con tutto Il nostro Cuore No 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 Vedi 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 Ragazzi Ciao Ciao Franco Tu non sei Abituato Questo Questo Di qua Quel Tic Non mi fa niente Rispetto a me Allora L'avevo detto Prendiamo Questa E ce ne andiamo Uno Mancano tre Ragazzi Io devo aspettare Qua Vediamo un po' Ragazzi Ho una paura Che spunta Un bot Mi viene Non sta Venendo Niente Oh Eccoli No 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 Vattene Vattene Vole C'è Zero Paura Uh no Me la tengo Que treco No Ragazzi Avevo Fermato Eh Cosa Ti ho Scusato Ma non è Finito Il video Sì Tra breve Arriveranno Altri video E Raggiungiamo I 21 like E le E le 25 visualizzazioni Da me È tutto E Ciao